La presenza è l'onorevole Barbato, grazie di essere presente qui in questa manifestazione Raduniamoci tutti quanti così, raduniamo tutti quanti qua per augurare soprattutto buon Natale Tutti quelli con il campellino mi dicono, giusto? Perfetto, ok Tutti i bambini, allora tutti quanti al centro Facciamoci, come facciamo? Ci facciamo un ballo proprio, lo facciamo? Proprio un ballo, ok Ci siamo? Allora tutti quanti qua che ci facciamo il pulcino Pio, ok? Mi raccomando, questa se va su Youtube raggiunge un milione di visualizzazioni Così per i due giorni, onorevole, i due giorni un milione di visualizzazioni Scommettiamo? Radio Globo l'ha inventata questa canzone Noi superiamo le visualizzazioni di Radio Globo Signore e signori, Camposano c'è, ci facciamo l'applauso tutti quanti, vai Gli applausi sono gratis, l'unica cosa che ci è rimasta sono gli applausi Pronti? 3, 2, 1 Il pulcino Pio Ah che bello Il pulcino Pio Allora ci siamo Il pulcino Pio Eccoci qua Tutto creato per il sociale Tutto creato Per un giocato con il sorriso Perché il sorriso riscalda il cuore E la gallina Pio E il cugino mio, e il cugino mio, e il cugino mio In radio c'è un agnello, in radio c'è un agnello E l'angnello è bello che è fra me, che è il bau bau E il gatto mia, e il piccione è il tru, e il cacchino qui più due E il calo, e la galina qua